Musica Bella a tutti ragazzi Continuiamo le avventure con The Last of Us Adesso di usare questo gameplay Che lo farà durare un po' di più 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 Veniamo a prendervi, restate Maria, merda Un po' di più Un po' di più Grazie Un po' di più Un po' di più Queen Un po' di più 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 Prendiamolo Prendiamolo Un po' di più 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 Dietro di te! Joel, fai quello che devi. Non vai da nessuna parte! Non vai da nessuna parte! Figlia di te! Bagnarali per questo! Sono tutti male! Tommy! Maria! Sto bene! La ragazza è con me! Ci è mancato davvero un niente. Tutto ok? Sì, sto bene, sto bene. Joel! Oddio! Arrivavano da tutte le parti! Poi Maria ha detto dobbiamo scappare! Ci siamo tuffati dietro ai tavoli! È un tipo enorme! Piano, piano! Ascolta! Ehi, sei ferita? No! Forca troia! Ti devo parlare! Assolutamente no! Digli di trovarsi qualcun altro! Maria, non puoi lasciarmi in questa situazione! Hai idea di quanti uomini abbiamo perso oggi? Che sta succedendo? Litigano per colpa mia! Ne parliamo dopo! Ti ha detto dove è il laboratorio? Eh, ne parliamo dopo! Dopo! Certo! Una cazzata e divento anch'io una di quelle vedove, ok? Io devo farlo! Non so cos'altro dire! Bene! Maria! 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 E arriva! Tu! Sarà colpa tua! Dovesse succedergli qualsiasi cosa! Ti ha riconoscente, sai? Sì, lo so! Porterò la tua ragazzina alle luci! Non devi preoccuparti! È meglio per tutti! Forse stavolta potrebbe andar bene! Forse stavolta potrebbe andar bene! Devo parlare con Ellie! Ripeti, non ti ho sentito! Joel! Cosa? Che c'è? La tua ragazzina ha preso un cavallo ed è scappata! Cazzo, da che parte? L'ho appena vista cavalcare via! Torna dentro! Aiuta gli altri a pulire! Ok! Ok! Ecco! Vedi le tracce? Forza! Non può essere andata lontano! La troveremo! Ragazzina destarta! Si comporta spesso così! Forza! Non così! So cosa sta succedendo! Forza! Su, forza! Andiamo! Forza! Su, forza! Non è andata lontano! Un pronte di cavallo! È nel bosco! Franciata! È lì che ti metto in base! È lì che ti metto in base! Lì! Altre in fronte! Forza! Forza! Ehi! Whoa, whoa, whoa! Quanti ne vedi? Cazzo, sono troppi! Fai il giro, ti copro! Coprimi, di nuovo! E' ancora chiaro! Occhio! E' sento come un sereno! E' ancora che arriva! E' morto, bastardo! Andiamo! Eccolo! Forza! Merda! Merda, è là! Merda! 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 Grazie a tutti. Ti riduco in cenere! Grazie a tutti! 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 Tom... Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Porca... Grazie a tutti! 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 Che cazzo... Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Ok... La casa è... Vuoi una mano? Ce la faccio? Grazie a tutti! Grazie a tutti! Oh... ... ... ... ... ... ... ... ... ... ......